tempo c'era il fuorile. Nella prima stanza, solitamente, dove si arrivava in casa del contadino, c'era una tavolona lunga per tutta la famiglia, dove si fermavano tutti a mangiare intorno a questo tavolone, con le panche, una di là e una di là. E la seggiola in cima per il capofamiglia, per il capoccio. E poi c'era un fuorile, oggi si direbbe il caminetto, un fuorile, con due rali per reggere le legna, al di là di queste rali c'era due murature fatte a panca, e in cima a questa panchetta c'era un fornellino a carbone. Lì c'era il nonnino col nipotino seduto sulle ginocchia. E lui che mi dice, o piccoletto mio, qui fuori il sole scalda. Di primavera l'aria si riempie, come anche il capo del nonnino, come se si accendessero le luci in ogni stanza della mente. E poi girare gli occhi in qua e in là, su d'ogni osa che ci sta vicino. Per te che tutto è nuovo, gli è come un'avventura. Per nonno che ritrova, si sveglia la natura. Il nonno che ti parla di enormi campi arati, di botte piene di vino, di bestie da cortile, dell'anno contadino, di api e di miele. Tu ascolti e guardi tutto con gli occhi del tuo cuore. Con nonno lì vicino è proprio un grande amore. Poi con un solo salto sei già in piedi, ben sveglio e incuriosito. Con gli occhi accesi, gli orecchi ritti, attento e irrigidito. Il nonno che ti guarda, ma resta lì a sedere, pensando di esserti utile, ti porge un bel sorriso. Te forse il cuore hai chiuso. E adesso guardi intorno con la tua fantasia, che bella luce al giorno. Forse così sai di al tuo nonnino che è solo nel suo cuore che non è più un bambino. Così anche maggio è maggio, è sempre un maggio nuovo. Di sole e di colori, con tutto vive e muta, e anche se si ripete, è sempre cosa nuova e benvenuta. Il nonno riprende a raccontare, te guardi altrove, ma stai ad ascoltare, mentre fuori il sole scarda e di primavera l'aria si riempie.